Nomi e cognomi, lo che ne manca! Idolo del mio cuore, ardo per voi d'amor, e sempre ho mia speranza, s'avanza il mio penale. Gran bella serenità di cielo, che notte splendida e quieta, ma non è maraviglia se il cielo splendido è più delusato, poiché a illuminarlo vi sono due vaghissime stelle. Ah, questo è qualche pazzo, o qualche nostro innamorato. Pare un giovane molto ben fatto e parla assai bene. Se lo vedeste, non lo conoscereste. Sicuro, perché se andavi a puteo, ed è un uomo assai fortunato. Ha dovuto gustare fortuna, mi sono irresistibile, guardo! Ma non concludiamo, lo vuoi come marito? Se me lo dà, se lo prenderò? Allora mi è venuto in mente l'amico Carlo. Chi? Chi? Chi è Carlo? Goldoni! Guardate che putto! Guardate, che toppo di uomo! Non ci fai, non ci fai, non ci fai più! Stasera, dopo un spettacolo, che ci mangiare? Ma ti pare possibile che appena io sto dicendo l'ultima battuta, nel primo atto, tu te ne vieni con le alici, mentre io sono preso dal sacro fuoco dell'arte? Bellissima! Non è qui il signor Lerio, vai presente? So vint'anni che fai sto finale, io fai sembra una chiave, ci vado una buccia! Ciao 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 9 8 10 8 10 15 14 16